Andare a fare una coppia. Aspettare, noia, turno, aspettare. Ma c'è la coppia che viene a te. Copia subito. Copia dovunque. Si porta dovunque. La porti dovunque. La coppia che viene a te. E' semplice. E' facile. E' semplice. Olivetti copia 105. Copia per te. Copia per te. Repetitizio. Prego. Coppia per te. Grazie.